Il Cilento piange la scomparsa di Peppe Tarallo, già presidente del Parco Nazionale del Cilento, Vallo di Diano e Alburni. Si è spento ieri pomeriggio presso l'ospedale Ruggi di Salerno, dove era ricoverato da un mese in seguito a delle complicazioni post-operatorie. È stato artefice di mille battaglie ambientaliste per il territorio cilentano, tanti messaggi di cordoglio da parte di amministratori, cittadini e amici che lo hanno conosciuto. Un ambientalista vero che ha amato e difeso la sua terra dalle speculazioni e dalla criminalità. Il Parco lo ricorderà come merita, lo dichiara Tommaso Pellegrino, attuale presidente del Parco del Cilento, in una nota stampa. La notizia della scomparsa di Peppe Tarallo è un colpo durissimo per l'intera comunità del Cilento. Un ambientalista vero che ha amato e difeso la sua terra dalle speculazioni e dalle mire della criminalità senza mai risparmiarsi. Ho avuto l'onore di condividere con lui un lungo percorso politico e istituzionale nel corso del quale abbiamo condotto insieme tante battaglie per la tutela del Parco Nazionale del Cilento, Vallo di Diano e Alburni e per la promozione delle sue immense ricchezze naturalistiche, archeologiche e culturali. È stato il primo sindaco verde d'Italia e uno dei miei predecessori alla guida del parco. ci lascia un insegnamento fondamentale sulla possibilità di creare ricchezza coniugando tutela dell'ambiente e sviluppo sostenibile. Sono vicino alla sua famiglia in questo momento di dolore e attiverò da subito tutte le procedure affinché il suo ricordo resti indelebile nella nostra comunità oltre che nei nostri cuori. Anche la redazione di Cilento Channel è vicina all'amico Pasquale Tarallo e a tutti i familiari per la grande perdita del caro Peppe Tarallo. Ecco il panorama di cui io godo. Il tramonto è appena avvenuto, il sole si è appena inabbissato e me lo sono goduto. Saluto a tutti, amiche ed amici. Grazie. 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 Grazie.